L'abbiamo vista all'ultima edizione del MIMO, il Milano Monza Open Air Show in Duomo a Milano. Oggi sono uscite tutte le informazioni della nuova DR3, anche se sarebbe più corretto, come avete capito dal titolo, chiamarla DR 3.0. Questo è il nuovo nome del SUV compatto che ha avuto un bel successo negli scorsi anni di questa sua precedente generazione, e oggi appunto sono uscite le foto, anche se in realtà appunto l'avevamo già vista dal vivo in Piazza del Duomo a Milano, e anche tutte le informazioni con relativi prezzi. Se non ve la ricordate, parlano le immagini. Infatti all'anteriore presenta nuovi fari sottili e sdoppiati rispetto a quella che è la parte bassa della fanaleria. Ora sono a LED. Sempre nell'anteriore la sua calandra esagonale che è stata ingrandita e che è cromata con diversi elementi tridimensionali. DR 3.0 non è stata stravolta nella sua linea laterale, dove spiccano pochi dettagli come le nuove barre sul tetto o ad esempio i cerchi che di serie sono da 17 pollici, mentre come optional li si possono scegliere anche da 18. Anche dietro rimane piuttosto simile alla precedente, se non fosse per il paraurti rivisto in nero lucido che racchiude delle cornici cromate che ricordano i terminali di scarico. Tendenzialmente quindi non cambia troppo, se non con una decisa rinfrescata a quello che è il look che mantiene DR 3.0, un SUV compatto ma comunque alto. Anche internamente, se vogliamo, la configurazione è piuttosto simile, infatti il volante in cuoio con le cuciture mantiene la configurazione precedentemente vista, con i pulsanti dedicati ai comandi vocali o anche alle telefonate, al controllo della radio e al cruise control. I sedili sono rivestiti in ecopelle, mentre ciò che cambia veramente, purtroppo un must per tutte le nuove auto, è sicuramente l'infotainment. In questo caso dovrebbe essere molto simile a quello visto e toccato con mano qualche mese fa dal vivo sulla nuova DR 6.0, appunto un infotainment da 9 pollici che ha a disposizione Apple CarPlay e anche il mirroring per Android Auto. Tra le altre novità ci sono il baule con apertura da remoto o gli specchietti automatici riscaldabili, automatici ovviamente nella loro chiusura e apertura e regolazione. La strumentazione è mista con i quadranti circolari analogici dedicati a contagiri e tachimetro, mentre al centro si trova lo schermo del trip in digitale. Parlando di ADAS, come già detto, l'auto ha a disposizione il cruise control, c'è la retrocamera per il parcheggio, ma anche l'Hill Descent Assist, l'Hill Holder, quindi sistemi che aiutano a regolare la velocità in discesa nelle discese più ripide o ad effettuare delle partenze in salite ripide evitando che l'auto vada indietro da sola per inerzia, e anche la frenata d'emergenza per evitare collisioni con veicoli, ciclisti e pedoni. Ma quali sono i suoi numeri? Le dimensioni come detto rimangono compatte, una lunghezza di 4,17 m, una larghezza di 1,76 m ed un'altezza di 1,57 m, con un passo di 2,55 m per un peso totale di 1300 kg circa, 1290 per quanto riguarda la variante a benzina, 1320 per quella GPL. Ma a proposito di benzina e GPL, quali sono le differenze tra le sue versioni? Dei numeri del motore ne parleremo a breve. Il serbatoio per la benzina è di 48 litri, si aggiunge un serbatoio da ulteriori 56 litri effettivi per quanto riguarda appunto il GPL, con un baule che cambia nella sua capacità perché parte da 344 litri se è la variante GPL o 420 litri per la variante benzina e arriva, abbattendo il divanetto posteriore, a 790 litri. Ma appunto abbiamo parlato delle differenze un po' più statiche di quelle che sono le DR 3.0 benzina o benzine GPL. Sotto il cofano invece, lì batte un Acteco 4 cilindri aspirato 1500 da 114 o 116 cavalli, se stiamo parlando rispettivamente di GPL o benzina, con 130 o 135 Nm di coppia, sempre appunto GPL o benzina. La velocità di punta per entrambe le varianti si ferma a 175 km/h, con dei consumi dichiarati per la variante unicamente a benzina di 7,4 litri su 100 km e 9,4 litri su 100 km per quella GPL. Ovviamente migliori sono le emissioni di CO2 perché abbiamo 173 grammi di CO2 per chilometro per la benzina e 155 per la GPL. Tutte le nuove DR 3.0 saranno dotate di freni a disco, tra cui ventilati quelli all'anteriore, e lo schema sospensivo prevederà un MacPherson davanti e una barra di torsione dietro. Le configurazioni saranno diverse perché ci sono diverse combinazioni di colore, come detto non solo i cerchi da 17 da 18 pollici, ma anche colorazioni rosso, arancio, bianco, argento, grigio e nero, con una doppia tonalità per quanto riguarda le rosse e le arance, nel senso che le DR 3.0 in rosso o in arancio potranno essere configurate con un tetto nero o un tetto bianco, mentre quelle con verniciatura bianca saranno disponibili unicamente con il tetto nero. Vi abbiamo parlato quindi delle novità di questa nuova DR3, DR 3.0, mancano solamente i prezzi, anche quelli dichiarati: 18.900 euro per quella benzina, 20.400 per la benzina GPL. Ora vogliamo sapere quelli che sono i vostri pensieri
pensieri, scriveteceli mi raccomando qui sotto nei commenti. Se questo video o la nuova DR3.0 vi piacciono, lasciateci un like, chissà in futuro potremo provarla, come siete stati interessati a vedere tanti altri nostri video su questi modelli qui sul canale di WeDrive, e quindi per non perderveli e per non perdervi un eventuale futuro test drive di WeDrive vi invitiamo ad iscrivervi al nostro canale e cliccare sul campanello per ricevere la notifica quando uscirà, e inoltre seguite tutti i nostri approfondimenti sulle nostre pagine social e sul nostro sito web. Trovarci è facilissimo perché siamo sia su Google che su tutti i social digitando wedrive.tv.